Seconda parte di 7 in punto, nuova carrellata di candidati, vi presento la lista Progetto Veneto Autonomo. Iniziamo con Gianluca Panto, circoscrizione di Treviso e Venezia. Buongiorno e benvenuto. Lei è un nome storico, oserei dire, dell'indipendentismo, dell'autonomia veneti. Si presenta perché in Progetto Veneto Autonomo una lista che ha sostegno del candidato Alessandra Moretti, presidente. La domanda sorge spontanea: perché non vi siete presentati in maniera compatta, perché vi siete frammentati e perché non tutti a sostegno della Lega Nord a questo punto, di Flavio Tosi, visto che magari si può imputare l'indipendenza e l'autonomia come imprimatur della Lega? Adesso lei giustamente farà le debite osservazioni. Beh, innanzitutto noi avevamo un capitale reputazionale da spendere, abbiamo ritenuto di doverlo spendere, ma più che spendere di doverlo impiegare. Abbiamo scelto la coalizione che secondo noi è più forte, ci siamo proposti e il centrosinistra, non dico che ci abbia accolto a braccia aperte, però ha riconosciuto il nostro valore. E considerando che secondo noi questa è la coalizione più forte, questo è un buon punto di partenza. Se guardiamo l'Europa, tutto l'autonomismo e tutto l'indipendentismo è fortemente radicato nel centrosinistra, e è solo in Veneto che c'è questa condizione, chiamiamola anomala, di vedere un autonomismo e un indipendentismo arroccato su posizioni di centrodestra populista. È arrivato il momento di cambiare marcia e di portare un messaggio nuovo all'interno del centrosinistra che non è un messaggio strumentale dal mio punto di vista. Si sarebbe potuto pensare così. In realtà io ho visto che Alessandra Moretti ha sempre posto l'autonomia in una posizione credibile, non ha scelto scorciatoie tipo richiedere statuto speciale come ha fatto Zaia, che ha praticamente buttato sul piatto a poche settimane dalla scadenza del suo mandato una irrealizzabile e invotabile proposta di Veneto a statuto speciale senza condividere con le altre forze politiche un progetto, senza cercare condivisioni, senza cercare alleanze. Io fatico a pensare che il Partito Democratico, di cui Alessandra Moretti è espressione, possa condividere il concetto di indipendenza. Passi per l'autonomia, ma l'indipendenza la vedo veramente un'utopia nel contesto. No. Allora, intanto all'interno della Costituzione abbiamo l'articolo 116, c'è già un accordo di programma abbastanza chiaro tra Alessandra e Matteo Renzi di poter andare a mettere sul piatto delle discussioni, una richiesta di autonomia speciale per il Veneto riguardanti alcuni punti chiave molto importanti, tra cui lo sviluppo economico, istruzione e formazione, trasporti pubblici e altri settori dove si può immediatamente iniziare a lavorare, ottenere questa autonomia speciale, ma soprattutto avere i fondi necessari che in questo momento ci mancano. Ma gli indipendentisti non vogliono il Veneto Stato autonomo o avete cambiato mira? Il nostro raggruppamento sicuramente contiene delle personalità che sono prevalentemente autonomiste e altre personalità che sono prevalentemente indipendentiste. Io credo che in questo momento l'indipendentismo veneto abbia soprattutto bisogno di credibilità, di stima, e noi abbiamo visto che questo percorso può essere finalmente portato avanti in maniera un po' più seria, perché fino adesso siamo stati relegati in una situazione di folklore e di isolazionismo politico che noi abbiamo definitivamente rotto. Lei in questo momento si sente sempre indipendentista o è più autonomista versus indipendentista? Diciamo che sono un indipendentista pragmatico. Cioè? So fare i conti con la realtà. In questo momento in Veneto l'indipendentismo stretto, puro, duro e crudo si trova in una condizione minoritaria, quindi deve anche saper fare i conti con la realtà che ci circonda. Perché non è stato possibile formare una coalizione di indipendentisti, autonomisti puri, tra virgolette, esprimendo un vostro singolo candidato?
Da questo punto di vista ci viene in aiuto la storia. Se noi guardiamo per esempio la storia, che ne so, europea, andiamo a vedere in Catalogna gli indipendentisti sono sempre stati, chiamiamoli frammentati, chiamiamoli divisi, o semplicemente si sono trovati in una situazione di pluralismo naturale, perché chiaramente i veneti possono essere di destra, di sinistra, autonomisti, indipendentisti, e dopo questo sentimento nazionale di grandissima e forte identità negli anni è parallelamente cresciuto, e vediamo che in questo momento sta crescendo, perché stanno crescendo gli autonomisti di destra, di sinistra, quelli che sono completamente a sé stanti, e io penso che sarà il fenomeno che è successo in Catalogna sarà lo stesso che succederà in Veneto in un tempo relativamente ristretto. Indipendenza del Veneto da cosa? Dall'Italia, dalle altre regioni, da Roma? È stato indipendente in Europa? In questo momento a me interessa molto l'identità, quindi i veneti che siano riconosciuti come popolo e che abbiano la possibilità di esercitare una propria identità. Per Quindi che motivo? un'identità fiscale? Un'identità che ci serve per uscire dal provincialismo. In questo momento il nord dell'Italia è molto polarizzato, per esempio sulla Lombardia, su Milano. Noi restiamo ai margini dal punto di vista dello sviluppo economico. Le nostre università, le nostre imprese hanno bisogno che il Veneto diventi una grande realtà metropolitana unita, magari pensata come una città diffusa, ma in grado di avere una massa critica per poter gestire le sfide della modernità che richiedono una certa dimensione minima, e questo è logico, no? Ringrazio Gianluca Panto, progetto Veneto Autonomo, circoscrizione Treviso-Venezia. Subito dopo la pubblicità un altro componente di questa lista, tra pochissimo. Buongiorno.